altro rum al momento non ce l'ho no ma è già troppo Marcella di rumo com'è? di rumo? no, non mi piace come è bagliato? mica lo metto qua adesso che è bagliato il rumo no, sicuro? poco rum e non ne teniamo tutti di zucchero o di tutto è più... che rumo? il rumo quello la mi ha portato Gaetano solo che non ce l'ho perché mi ha segnalato di una madre Marcella, Marcella, te lo metto a te? come un vasco di amariste per che è cresciuto bene devi fare il pizzotto guarda tu lo vuoi? no, adesso no non lo vuoi? no, adesso no lo vogliamo ammettere questo? buzi amichi ma io non lo sento proprio il rumo mi piace provato è giusto di tutto mi piace quando lo fa troppo appuoso è buono è buono questo romano è tra me un papà è uno di quei dolci che... ci vorrebbe un altro cuo di rumo? no, sì per me sì per me troppo di rumo 9, 9 giù! non ti permettere vuoi un'altra fetta? mi piace no, no vuoi un'altra fetta? no, no vuoi un'altra fetta? no, no perché è troppo zuccheroso è troppo lo zucchero no, ci voleva un altro po' di rumo no, no no chi è lei? no, no chi è lei? no, no no, no no, no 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 no